Falegnameria Paludetto. Da più di 60 anni. Il legno su misura a casa tua. Mister Paolo Vanoli, allora si comincia a fare sul serio con la Coppa Italia e ti chiedo, non la formazione perché tanto so che non me la daresti, ma chi sicuramente non sarà della partita? I soliti ragazzi di infortuni di lunga degenza, che sono Aps, che dovrebbe rientrare settimana prossima, ha fatto qualcosa con noi questa settimana ma ancora poco, sicuramente Mato Iaialo che ce ne avrà ancora un pochettino, nonostante che il suo recupero sta procedendo veramente bene, e Svoboda che è a curarsi per questa tendinopatia all'estero, quindi questi sono i 3 ragazzi che mancheranno. Detto questo, pensi che si potrà vedere in campo il modulo 4-3-3 o pensi di sperimentare qualcos'altro? Ma come ho detto prima, non è una questione di moduli, è una questione di interpretazioni. Sicuramente incontreremo una squadra forte che ha già le idee chiare, che è vero che è retrocessa, è vero che ha anche venduto giocatori come Jasin, Zola, giocatori forti, ma ne ha presi altrettanto, secondo me, giovani veramente bravi come Moro, come Esposito, il fratello, e giocatori come Verde che portano esperienza, Bandinelli che arriva dall'Empoli, cioè una squadra secondo me che sta lavorando bene, e l'ho vista in queste amichevoli, ha fatto un gran precampionato e per noi è una sfida vincente per vedere dove siamo in questo momento. Ci ho detto come si affronta una squadra come lo Spezia? Sicuramente sarà una partita veramente difficile perché loro hanno un modo di giocare molto intenso, hanno un modo di giocare dove prendono a volte i riferimenti uomo su uomo, e questa per noi sarà una bella sfida. Dovremo essere bravi, intelligenti, come ho detto anche l'anno scorso, a leggere le varie situazioni all'interno della partita, quindi sicuramente a soffrire, questa è la cosa più mi interessa, però mi interessa vedere a che punto siamo a livello di squadra, non tanto a livello di singoli. Poi è normale che oggi anche noi piano piano stiamo andando a smaltire quei carichi che abbiamo fatto in pre-season, che giustamente ci consentiranno di portare avanti tutta la stagione. In complesso come puoi definire la pre-season appunto? Ma è stata una pre-season intensa, abbiamo lavorato veramente bene, forse non abbiamo trovato forse delle amichevoli continuative di grandissimo livello, ma questo era normale, che non è facile, però è stata una bella esperienza in un calcio olandese anche diverso, che ci ha portato a diverse problematiche da risolvere, quindi siamo ancora un pochettino con quello che è successo l'anno scorso, cambiando qualche cosa, siamo un po' un cantiere aperto che dovremo trovare la strada tutti insieme. Un messaggio che vuoi dare ai tifosi, non solo per la partita di domani ma anche per tutta la stagione? Sai benissimo quanto i tifosi per noi l'anno scorso sono stati troppo importanti, sicuramente orgoglioso di aver acceso in loro la voglia di ritornare a tifare il Venezia, che quando ero subentrato c'era un po' questa spaccatura tra club e loro. Quando ci siamo uniti tutti insieme e noi abbiamo mantenuto le nostre promesse di quello di avere giustificato i nostri errori, ma soprattutto di avere una squadra che in campo ha dato tutto, loro secondo me sono stati l'arma importante che ci ha permesso di fare quello che abbiamo fatto l'anno scorso. Quindi io penso che per tutti dobbiamo partire da quello, sapendo di non illuderci, questa è la cosa importante, ma sapendo che ogni partita la dovremo lottare per arrivare a un risultato importante, questa è la cosa più importante. L'ultima cosa, per quanto riguarda i convocati, ci saranno i nuovi e anche tra i vecchi poi Ampalo? Sì, ci sono tutti quelli che ci sono stati in pre-season, vengono via tutti perché stanno tutti bene.